E' una noia mortale, questo caso è finto, si vede? Nel museo più grande del mondo Ma guarda un po', il signor Pallone è gonfiato in persona Siamo a Washington, nel top del top del museo Ritroviamo vecchi amici Pietro di rivederti, figliolo E nuovi nemici Ivan il Terribile Napoleon Bonaparte Al Capone Signori Tremate, sono tornato in vita! Sì, sì, ho sentito, ho capito, bentornato Quest'anno Prendeteli! Per salvare il mondo Non sono mica esse, quindi Ma noi sei tutti Ci vuole un piano perfetto Scambio, tieni, grazie Infallibile Signor pensatore, dobbiamo decifrare questa tavoletta La prendo Fammi pensare, fammi pensare, fammi pensare Lasciamolo stare, è troppo depresso E l'aiuto di un vero grande uomo E' meglio di un cavallo! Sistemi attivando Vai, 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 vai Ora mi diverto Troppe al museo 2, la fuga Oh Stop! Basta! Pensate a prendere a schiaffè il nemico Sì, io... Basta! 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 Grazie a tutti